Si sei sardu, quando partisi ti vuoi impalla su un'isola in trena, in su coro, in so foeddoso, in ogni pensamento. So sardoso che ante la salsa del rissoro, poiché cai fortuna in Italia e in su mondo, sunt medas, milli e milli. Ma sa Sardigna non dosa la sauso mai. In so circuloso, in so assozioso, in sa domoso, i può ancora si può in sardo, i può si cantanta sa scantata nostra, i può cocheo su culurzone se come te fachianta sa saiaiasa, si identità de so sardoso, sighi da bividi, mudata ma non muriti. Custu è su conto de sos ambasciatore de Sardigna, femminas e omines, chi mancai de attesu de sa terrissoro, sighi intende costruiti s'anima, a imparare a fizos e nepodes so valores de una comunità intrea. Custas sun sa boche sissoro, sa storia sissoro, sa limba sissoro, ca esse sardos, non este pezzi una questione de geografia, est tu appartenenzia chi s'annoada d'ogni dia. È il 1982, quando un gruppo di sardi decide di costruire un punto di ritrovo nella città di Pavia. Lontani dalla loro isola, portano con sé la nostalgia del mare, la forza delle radici e il desiderio di comunità. Così nasce il Circolo Logudoro, un porto sicuro per chi cerca un pezzo di Sardegna nella pianura lombarda. Qui, da più di 40 anni, tra la nebbia e le storie ancestrali si intrecciano memoria, cultura e identità. Un ponte tra l'isola madre e una nuova terra d'accoglienza. Questo circolo è sorto nel 1982, dietro la spinta di un bisogno molto evidente allora, cioè il bisogno dei sardi emigrati che si trovavano qui per ragioni esclusivamente di lavoro, di fare squadra tra di loro, di ritrovarsi e di sentirsi di più in famiglia. Era un bisogno più che altro affettivo, di tipo affettivo quello che loro sentivano, perché la maggior parte dei sardi emigrati in quel periodo era costituito da persone in cerca di lavoro chiaramente, però di bassa scolarizzazione in genere e quindi magari con meno strumenti per cercare delle vie di integrazione a livello sociale e culturale anche. Il Circolo Logudoro è un circolo, oltre che essere storico, veramente un punto di riferimento, non solo per i sardi, ma anche per tutta una serie di altre persone che gravitano attorno al circolo e che lo considerano un punto di riferimento. Per tanti anni è stato un formidabile strumento di aggregazione culturale e anche di aggregazione sociale, cioè ci sono delle persone che sono sbarcate a Pavia, che non avevano nessuno a cui rivolgersi e che al di là del proprio lavoro e delle incombenze quotidiane poi non avevano un appiglio umano e sociale al quale potersi aggrappare. Il circolo da questo punto di vista ha fatto tantissimo e infatti si è sviluppata una piccola comunità, da come me l'hanno anche raccontata, da come l'ho studiata, che tra l'altro è stata una comunità capace di aggregare intorno a sé anche tanti altri cittadini e cittadine che non sono sardi, non sono di provenienza della Sardegna. È molto importante il circolo perché quando in quegli anni che è nato c'è stata l'aggregazione e non la dispersione dei sardi, perché ha unito i sardi e ha unito i sardi ai pavesi. È stato un passaggio molto forte questo, da non dimenticarlo. E vedersi adesso noi nel circolo sardo abbiamo tanti, perché lo statuto prevedevano che il circolo è dei sardi e degli amici dei sardi. Gli amici dei sardi sono in questo caso noi a Pavia i pavesi e abbiamo tanti pavesi che sono iscritti al circolo sardo perché ci rispettano. È l'unico circolo che ha sempre funzionato, perché gli altri circoli li hanno creati, ci hanno copiato ma non ce l'hanno fatta, sia la Puglia, sia con rispetto per tutti, Però loro hanno messo la politica, hanno messo il gioco d'azzardo e altre cose, cosa che noi non esisteva, perché il circolo è nato anche apolitico. Ecco, se mette la politica è finito il circolo. Sul circolo sardo vi Filippo Soggia che aveva un ganzo a lo preparare su questo circolo
E poi si sono riuniti in un bar in cui viviamo de Uburu. Noi steppiamo a collare che matta mezza franco a testa per formare il circolo. Però Deo, a sa verità, non teniamo la possibilità di dare che matta mezza franco stando in medasa. Teniamo due figli e la mia non triballai, io solo. Deo non ha posto che non teniamo la possibilità, però a proposito adesso era la grande nascita sul circolo fino a Saccomo. Ma i primi emigrati a Pavia, quello che amano raccontare, adesso sono pochissimi soci fondatori, quello che ricordano è questo senso di familiarità che li univa, quindi un grande affetto, una grande coesione tra di loro. Purtroppo adesso sono delle qualità che stiamo perdendo un pochino. Del circolo io ho dei bei ricordi, c'era della gente, insomma qui fu un luogo proprio di ritrovo con sardos, non sardos, e poi il circolo di Pavia era abbastanza nominato. Quindi sorse questo circolo. Da parte di alcuni soci fondatori, noi li chiamiamo, persone molto coese tra di loro, molto positive, con moltissime risorse tra l'altro, perché costituire dal nulla un circolo ci vuole coraggio, determinazione e soprattutto passione, caratteristica che questi sardi avevano. E questa è la terza sede del circolo. Arrivarono qui, questa struttura è abbastanza ampia e articolata. Oltre a questo ufficio da dove stiamo parlando, poi esiste un piccolo ufficio qui a sinistra, un altro ancora, la sala che l'avete vista e il bar con annessa saletta e zona magazzino, il bar Lo Spaccio. Questo circolo, questa struttura era stata assegnata dal comune di Pavia, che è proprietario, e quando l'aveva data in concessione al circolo, loro, tramite il concorso di sardi, tutti volontari e con professionalità diverse, l'architetto per esempio che predispose il progetto, e poi muratori, manodopera, operai specializzati, carpentieri, elettricisti e chi più ne idraulici, chi più ne ha, tutto quello che poteva servire per arrivare al risultato finale di questa struttura che voi vedete, che è abbastanza, che risponde ai nostri bisogni, che risponde ai bisogni di prima e a quelli di adesso. Fuori qui nel cortile esiste anche un'ampia cucina che viene utilizzata molto spesso per fare delle cene sociali o pranzi, e a volte sono gli stessi soci che la chiedono in uso pagando un contributo, chiaramente perché si usa il gas, e quindi è chiaro bisogna il circolo bisogna compensarlo in qualche modo. Chiediamo pochissimo, però tanto per coprire le spese. Quando uno emigra, se emigravo, se stisou. Cica sta de gente, cioè, meno male che no a Pavia, ci viene a me da sardos. Poi con tutte le industrie che ci viene, ci vuole 600 sardos. Chi non sbaglio, tutto sardo, perché allora, in questo momento, la gente in Sardegna, arrivava di non andare in ferie, sa? A vedere non sa cosa, vuol dire, ma insomma, allora, chi viene da su bestiamini loro, ben dia da su bestiamini, e se ne viene dal continente. Sono venuto a Pavia nel 1974, perché mi ci hanno mandato, visto che ero un servitore dello Stato, facevo il carabiniere, e dalla Sardegna ho fatto il corso in Sardegna e mi hanno mandato qui a Pavia. Naturalmente i primi periodi sono stati duri perché Pavia non approvava i meridionali, che noi, a prescindere che noi siamo isolani e non siamo meridionali, e poi col tempo cominci a conoscere l'ambiente sardo a Pavia. E naturalmente per me era più difficile, essendo un carabiniere, perché dalla Sardegna si arrivava un po' di tutti, insomma, ecco.
e non era facile collegare le ambedue le cose. Momenti difficili. Oh ragazzi, in noi non è che si può diventare troppo, Fio tutto a commenti musei extracomunitario, se no non è fio se no so più. Poi quando ci vudi ai tempi del suo banditismo sardo, in noi quando intendete che foste sardo, ma che non è che è andata troppo bene questa cosa, Si approfittava d'ombo, comparava cosa, fu questa cosa, credo complicata essere sardo in continenti. Piano piano è nata questa cultura del circo, dell'aggregazione sarda e così. Dall'inizio io non mi potevo tesserare visto che facevo e svolgevo questo compito e non mi permetteva di fare la tessera, però lo frequentavo lo stesso e piano piano insomma ho frequentato e adesso, di cui ormai sono già 20 anni che sono nel direttivo del circolo sardo, voglio dire insomma ecco, la storia è questa qui. Se vita fu difficile, poi che voi vusti tannareoso, vusti un baghetto deluso da tante cose, ci vianta della gente, ci fu gente in noi che di 40 e già d'ordine da Candese Begno, non fusti bene, fu difficile da integrare. Poi vabbè, piano piano, con il turismo che tu cominciava a conoscere sardo, allora già su sardo fu di non benvenuto. Importante il rapporto che tu intercorri fra i tuoi corregionali, ma è ben importante anche il rapporto che tu intercorri con i cittadini pavesi, perché noi abbiamo una cultura molto profonda. Loro ci hanno a volte rifiutato e poi ci hanno accettato, visto che noi nel circolo abbiamo avuto sempre dei grandi personaggi di alta cultura, no? A livello policlinico, a livello universitario e così. E poi piano piano i pavesi, no? Ci hanno accettato anche per merito anche un po' loro, no? Ma anche per la nostra cultura, che noi ci siamo inseriti nel contesto abbastanza bene, visto che io dal 78 sono sposato con una pavese e piano piano diciamo la storia la vivi in questo contesto. Come per molti meridionali, anche per i sardi emigrati negli anni 60 il cammino non è stato facile. Lasciare la propria isola per cercare lavoro significava affrontare sacrifici, nuove difficoltà e spesso diffidenza. Ma oggi, grazie al loro impegno, alla loro onestà e alla loro competenza, hanno conquistato il rispetto di tutti. E non solo, alcuni hanno raggiunto ruoli amministrativi di grande responsabilità. Un esempio è Michele Lissia, originario della Gallura, che è diventato sindaco di Pavia. Vengo da Calangianus, in Gallura, e fino a 19 anni sono rimasto in Sardegna, in particolare a Calangianus, e ho studiato a Tempio Pausania. A 19 anni ho deciso di fare l'università e sono venuto qui a Pavia, dove ormai vivo da 25 anni. Sono sindaco di Pavia dal 2024, ho fatto prima il consigliere comunale per 10 anni e in particolare nell'ultimo anno e mezzo mi sono dedicato attivamente a studiare nei particolari la città e a pensare appunto a politiche che potessero appunto migliorarla nella qualità di sindaco. La storia mia è la storia di una famiglia sarda di Calangianus. Mio padre è un artigiano sugheriero, ormai ha una certa, cioè ha 85 anni. Mia madre artigiana con lui, hanno avuto per 50 anni una fabbrica di sughero e ho 4 sorelle e 3 delle quali sono venute a studiare qui a Pavia, 2 prima di me e essendo venute qua a Pavia a studiare poi sono state fondamentalmente il punto di riferimento che mi hanno indotto a venire a Pavia a studiare. All'epoca io ero appassionato un po' di storia, di politica, così scelsi nel 2000 fatta la maturità di venire a Pavia a studiare scienze politiche e qui decisi di fermarmi e poi ho deciso di studiare poi anche giurisprudenza e poi conseguire anche un dottorato di ricerca sempre qui in città. Dopodiché ho lavorato un po' in modo sparso in Lombardia, in Piemonte, sono stato qualche anno anche all'estero per studi durante il dottorato e durante appunto l'università, e però ho sostanzialmente vissuto sempre a Pavia e quindi mi sono dedicato alla città e in quest'ultimo anno c'è stata questa accelerazione, ecco, nel senso che
per la prima volta sono diventato un sindaco una persona che viene dalla Sardegna è diventata sindaco di Pavia. Ecco. I circoli sardi, come quello di Pavia, sono luoghi in cui tradizione e identità si incontrano. Qui si promuovono i prodotti e la cultura dell'isola, attraverso presentazioni di libri firmati da autori sardi e momenti di confronto che raccontano una terra ricca di storia. Queste comunità si ritrovano per celebrare feste profondamente radicate nelle loro origini, mantenendo vivo, anche lontano da casa, il legame con la Sardegna. Per la cultura io inserisco tutto. Noi presentiamo per esempio molti libri di autori sardi, oppure celebriamo alcune ricorrenze che sono molto importanti per la Sardegna. Una è Sadie de sa Sardigna. E poi un'altra festa molto tipica e tradizionale per il nostro circolo, che ripetiamo tutti gli anni per esempio, e che riscuote molto successo, è la festa di Sant'Antonio Abate. E come lo celebriamo? Con l'allestimento di un grosso falò che facciamo qui in questo cortile. Il giorno prima alcune donne volontarie preparano delle torte tipico sarde con la saba, che facciamo venire per l'occasione direttamente dalla Sardegna perché qui non si trova. Interessiamo anche il parroco della chiesa di Santo Spirito, che è qui dietro, il quale viene a benedire il falò. Una volta che il falò appunto è acceso, è stato benedetto, c'è il placet dei vigili del fuoco, nel frattempo le torte predisposte il giorno innanzi vengono portate in questo tavolo divise in pezzetti e dopo la benedizione del falò usciamo con i vassoi, giriamo 2 volte attorno al fuoco, una volta in senso orario e una volta in senso antiorario, e si distribuiscono ai presenti. È una bella festicciola, molto bella. La maggior parte dei soci è di prima generazione. Infatti caratteristica dei soci di questo circolo è l'età. Ci sono anche delle seconde generazioni, ma devo dirvi che sono pochissimi, perché i figli non seguono i padri spesso, seguono la loro strada. Secondo me è anche giusto. Però al di là di questa considerazione io ritengo che il problema va visto un pochino più in generale, cioè che riguarda la crisi dell'associazionismo nel suo genere, perché io parlando con altri circoli di diversa natura mi dicono che hanno lo stesso tipo di problema e quindi bisogna prenderne atto. Siamo diventati tutti vecchi e allora non c'è il cambio, non c'è stato più cambio. Il circolo è stato molto florido e ancora in parte lo è, ma ha bisogno di una nuova generazione che ne prenda le redini. E credo che sia un po' il problema di tutti i circoli in generale, perché poi è un problema che riguarda anche le varie associazioni, ma in particolare secondo me questo di Pavia c'è bisogno di un cambio generazionale e vedo che chi se ne occupa adesso, a partire dalla Presidente, sta cercando di favorirlo. Naturalmente non è facile perché i bisogni, le esigenze e soprattutto le necessità aggregative sono cambiate nel corso del tempo e quindi delle persone relativamente giovani fanno più fatica a rivolgersi al circolo come luogo in cui passare i pomeriggi, come era invece un tempo. L'identità è il cuore della nostra cultura e la lingua è il filo che la tiene viva. O sardo, si se sardo e si se sbono, sempre sa limba tua a pas presente. Così diceva Raimundo Piras, uno dei massimi esponenti della poesia sarda. Noi sardi non siamo una riserva indiana. Ci teniamo alla nostra identità nella misura in cui questo rafforza, perché la diversità rafforza il nostro modo di essere, la nostra persona. La diversità è un valore, va vista così, è un arricchimento.
E infatti una cosa che io rimprovero, tra virgolette, ai pavesi, ma questo succede dappertutto, è che stanno dismettendo il loro dialetto, che è meraviglioso, è bellissimo il dialetto a Pavia, ma oramai ai bambini non glielo insegnano più, non lo sanno più parlare. E purtroppo questo sta succedendo un pochino in Sardegna. È una ricchezza che si sta perdendo e bisognerebbe trovare dei modi, sviluppare delle politiche che favoriscano invece il mantenimento delle proprie radici e della propria identità culturale, perché, ripeto, è una ricchezza. Ho sempre dato su sardo fino a Scappopotti dove sono sardo. La lingua l'ho sempre data fino in Sardegna. Ai Lorai, me da giovane, fai da italiano, traissoso. E devo andare, ma se sei spistato di fuori, no, fai da italiano e lo comprende su sardo. Lo comprende ma non lo vedono. Essendo a 50 anni fuori dalla Sardegna, la Sardegna, chi la vive, non l'ama come l'amiamo noi. Perché noi sentiamo il distacco dalla terra, no? E gli diamo un valore enorme. Quando uno viene qui, no? Quando tu pensa d'estate, quando rientrano dalle ferie, vengono qui, mi serve il pane, mi serve quello, mi serve il pecorino, perché loro sono ancora innamorati della Sardegna e hanno il punto d'appoggio, il circolo sardo. Cioè, in questo senso, ecco. Se tornavo indietro non riuscivo a fare cosa dici. Anche perché a Flumini tenevo un'officina, potevo anche, però ero giovane, sai. Potevo anche rimanere lì, sono 9 chilometri dal mare anche, no? È difficile. Comunque io non sputo nel piatto dove ho mangiato. Pavia mi ha accolto, mi ha dato, niente. Per me andava bene questa Sardegna, andava bene Pavia. Se ho avuto, dove sono stato sempre in Sardegna, che mi piace questa Sardegna. E a figlio mio di giapponato, dai che devo, non va a essere più, mi chiede più dell'aria in Sardegna. Se manco in nove, mi chiede più dell'aria in Sardegna, che io sono nasco di Sardegna e Sardegna devo parlare per sempre. La Sardegna è una regione irrinunciabile, compreso soprattutto la lingua. È una questione di identità. Mancai de atteso dessa Sardegna di este chi esighi da essere prima di tutto sardo, che impara da sospezzino sul valore de sa raias, che esighi a fai vivi sa cultura, sa lingua e sa tradiziones. Casa identitade non te l'accanas, e sos ambasciatore dello popolo, sunti sos chi du portanti in su goro in calesi si eloqualent.